Sì, è stata una partita abbastanza difficile perché loro sono una bella squadra, erano messi bene in campo, ci hanno messo in difficoltà. Squadra, voglio fare i complimenti a loro che sono stati anche abbastanza molto corretti e l'abbiamo abbiamo lottato tutta la partita, abbiamo recuperato questa partita in una maniera assurda. Questa è la dimostrazione che questa squadra non molla mai. Come dicevi prima tu, abbiamo iniziato un po' a rilento il campionato con parecchie giornate di ritardo, 9 se non sbaglio. E ci andiamo a prendere questa quinta vittoria consecutiva, e- ma non abbiamo fatto ancora nulla. Adesso comincia a avere la salita e questa salvezza ce la dobbiamo andare a prendere con i denti. Sì, ci mancava lui che è una pedina fondamentale per questa squadra, però devo dare i meriti anche a Stefano Melis che è entrato in campo e ha cambiato la partita, soprattutto con l'ultimo gol, la punizione che ha messo sotto al 7, ma voglio fare un complimento a tutta la squadra che non ha mai mollato fino all'ultimo secondo e ci siamo andati a prendere questa vittoria. Adesso guardiamo la prossima e lotteremo sempre di più. Se torna Andrea Giovannetti sarà molti punti in più a questa squadra che lo conoscete tutti il giocatore che è e lo aspettiamo con tanto affetto perché c'ha questo infortunio lo sta uccidendo perché non riesce a tornare. Speriamo che torni al più presto e ci venga a dare una mano, però quelli là davanti sono forti anche loro e quando si mettono in testa di risolvere la partita lo fanno con grande carattere. Grazie. E volevo fare un ringraziamento ultimo ai sponsor, posso? Al Peperino e al Tacito 18. Ci Grazie mancherebbe mille. altro. Grazie a Piera, hasta la prossima. Grazie.